Uscita didattica al Parco Etnografico di Rubano. Una volta i nostri bisnonni utilizzavano la macina per ottenere la farina, mettevano i chicchi di grano nel suo interno e venivano macinati a mano. Dai chicchi delle spighe si ricava la farina, con gli steli invece si ottiene la paglia, che viene usata come giaciglio per gli animali. Dalla terra alla tavola. E ora tocca a noi! Ingredienti per un buon pane. E ora inizia la nostra visita nel passato. Così vivevano i nostri bisnonni. Wow, gli animali!